Due commenti. Ricci e banana. Ricci di che? Non ho capito. Prima fai la banana allora. Guarda, stavo notando, ho già messo pure il coso nero sopra della banana. Ma come si fa? Stai, lo vuoi? Vai su YouTube. Non vado su YouTube. Vado su YouTube. Beh, dipende dalla performance. Sei uno stronzone. No, stai, mangia questa cacca. No, mangia della tutta, la vuoi? C'è qualche preferenza per il titolo? Eh dai, no. Ho un lavoro ormai, non lo posso perdere. Se tenete mancanato. È la fine, me licenze. Salute il lab. Ciao a tutti i ragazzi del laboratorio. No! Ciao a tutti i ragazzi del peso. Ciao a tutti i ragazzi del questo.